è il mio compleanno helen oxenbury la pulce edizione è il mio compleanno e voglio fare una torta è il mio compleanno e voglio fare una torta mi servono delle uova ti darò io delle uova disse la gallina è il mio compleanno e voglio fare una torta ho le uova ma mi servono della farina oh ti darò io della farina disse orso è il mio compleanno e voglio fare una torta ho le uova e la farina ma mi servono del burro e del latte ti darò io del burro e del latte disse il gatto è il mio compleanno e voglio fare una torta ho le uova la farina il burro e il latte ma mi serve un pizzico di sale ti darò io un pizzico di sale disse il maiale è il mio compleanno e voglio fare una torta ho le uova la farina il burro il latte e un pizzico di sale ma mi serve dello zucchero ti darò io dello zucchero disse il cane è il mio compleanno e voglio fare una torta ho le uova la farina il burro il latte un pizzico di sale e lo zucchero ma mi servono delle ciliegie per la decorazione ti darò io delle ciliegie per la decorazione disse la scimmia è il mio compleanno e voglio fare una torta ho tutto quello che mi serve ti aiuteremo tutti a fare la torta dissero la gallina, l'orso, il gatto, il maiale, il cane e la scimmia grazie a tutti adesso tutti insieme potete aiutarmi a mangiare la torta buon compleanno no